Passione Sei in metropolitana, sudato e stanco. Ad un certo punto vedi svolazzare un fular rosso e viola in fantasia. Lo osservi, quasi fino al fastidio. E vola, e vola, e svolazza. Ad ogni movimento di vento, così calmo che quasi ti irrita. Ad un certo punto sposti lo sguardo. I miei occhi sono fissi su di te, dallo stesso tempo che tu hai perso, soffermandoti sul fular. Sorrido. E tu, anche tu lo fai. Come se quasi non fossi sorpreso. Rimango immobile nel mio sguardo e nel mio sorriso. Non troppo malizioso. E ti piace. Forse per dispetto o per gioco rimani fermo anche tu. Arriva la metro. Saliamo. Lontani. A malapena ci intravediamo. È pieno di gente. Tutti appiccicati. Ma ci interessa solo di sfuggirci gli sguardi mentre fingiamo che non stia succedendo nulla. Il mondo non se ne accorge. Ma noi non riusciamo a smetterci. A cercarci. A cercarci. Pian piano si svuota. Mi rivedi. Tutta intera. E io rivedo te. Tutto te. Un brivido ci sale su dallo stomaco. Che bello rivederti. Aspetto la tua prima mossa. So che non arriverà. Resisto. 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 Non ce la faccio più. Senza dirci una parola ci ritroviamo a fianco. Non so chi è andato da chi e chi ha fatto cosa. Chi ha guardato di più. Chi lo voleva di più. Nessuno dei due lo vuole. Ci siamo fatti troppo male. Non ridiamo più. Cerco di ragionare. Non riesco. Ti guardo. Mi guardi. Non capisco più niente. Eccoti. In un abbraccio immenso. Che ha cambiato la nostra vita. Un'altra volta.